Che si tratti di remare, che da l'arico, anche solo di restare in equilibrio evitando di precipitare delle sue acque limpide e magreide, ha fatto appadrone alla festa del sole, al tradizionale palio della Pinozza, anche quest'anno è stato un figlio regalino, ancora oggi cuore di piedi e di orgoglio dei suoi abitanti. Una tradizione lunga, mezzo secolo, curante la quale di acqua sotto i ponti nel pacologo salino ne passava davvero tanta, ma non l'ediziasmo con il quale gli 11 milioni e i tanti relativi campioni impegnati nelle varie prove del torneo cittadino si sono dati, per così dire, bandanti per cinque giorni, attirando l'attenzione di i tifosi, lo sento sicurissimo. È una festa stupenda, riguardo a tutti i rioni, lo sento in chiesa ancora, partecipiamo con tanto affetto. Quando è iniziata la prima bambina? Perché adesso fa passare gli anni. E invece l'onore è salvo. Ci ha pensato Simonio Nocchi a portare i colori di bordo al successo nella gara più attesa, quella delle Pinozze, un'estenuante parragliata a bordo di una tante di a bordo inusuale, capace comunque di affrontare il territorio anche in modo corrente. Sono stati i colori giallo e verde del Pioness di Cola, però a listare l'albo d'oro della festa del sole, nel suo complesso alla casella storica numero 50, interrompendo il domenio alvernato di Campoloniano, porta a Rigo, con falone, entusiasmo e russo di Vigo a cuore a qualche giorno di proglie, racconti e commenti, poi testa la edizione numero 50.